affinché custoditi sempre dalla tua potenza rendiamo gloria a te, Padre, Figlio e Spirito Santo, ora e sempre nei secoli dei secoli. Il coro intona l'inno cherubico. Noi che misticamente raffiguriamo i cherubini e alla Trinità vivificante cantiamo l'inno trisagio, deponiamo ogni mondana preoccupazione. Inizia con questo inno la liturgia eucaristica, con il grande ingresso, che in un certo senso corrisponde all'offertorio della liturgia romana. Stare dinanzi a questa tua sacra mensa e consacrare il tuo corpo santo ed immacolato ed il sangue tuo prezioso. A te mi appresso, inchino il capo e ti prego, non distogliere da me il tuo volto e non mi respingere dal numero dei tuoi servi, ma concedi che io, peccatore indegno tuo servo, ti offra questi doni. Tu infatti, o Cristo Dio nostro, sei l'offerente e l'offerta, sei colui che riceve i doni che in dono ti dai, e noi ti rendiamo gloria insieme con tuo Padre senza principio, il Santissimo Buono e vivificante tuo Spirito, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Recita il Salmo 50. Oh.
vengono portati processionalmente dall'altare della protesis all'altare centrale. Il coro intona la seconda parte dell'inno cherubico, una litania con varie intenzioni sulla Chiesa. Il Signore Dio si ricordi di voi tutti nel suo regno, in ogni tempo, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Di tutti voi si ricordi il Signore Dio nel suo regno, in ogni tempo, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Del tuo episcopato si ricordi il Signore Dio nel suo regno, in ogni tempo, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Del tuo diaconato si ricordi il Signore Dio nel suo regno, ora e sempre, e nei secoli dei secoli. Episcopato, si ricordi il Signore Dio nel suo regno, in ogni tempo, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Del nostro Santissimo Padre, Benedetto XVI Papa di Roma, del vostro sacerdozio e di tutti voi si ricordi il Signore Dio nel suo regno, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Con noi tutti i giorni della nostra vita. Ricordati di me, Signore. Il Signore Dio si ricorda di te nel suo regno in ogni tempo, ora e sempre, e nei secoli dei secoli.